La musica di Giuseppe Superstar è un connubio meraviglioso fra il rock e il rock inglese dell'epoca in particolare, tra l'orchestra sinfonica, un impianto fortemente teatrale e queste melodie meravigliose, queste intuizioni pop grazie alle quali Giuseppe Superstar è entrato nei cuori di molte persone perché sono tante le arie o le canzoni estrapolabili dal contesto. Grazie a tutti.